Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock La trova tu sia, and it's all a new ride Oh, third world nation, real and spread Oh, Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock I ring to my ally, ring to the trow Oh, Jingle Bell Rock Vieni, tu sei il primo No, accomodati Va, vada bello, l'albero, eh? No, noi, guarda, noi ci si tiene all'albero No, poi, cioè, siamo proprio devoti Devoti all'albero Fatto sì? Ah, sì, sì, questa è una punta Questa è la punta, si è presa all'abetone Però sai di me che fuori stai Ti fanno un culo con i paio? Si, tu, mia Pensa a queste palline qui Queste gli erano le palle di Minon Tutte fatte a mano, una, una Ma fatti fanno male, in via Ma vai a comprare da cinese Un'alzata e le vende a noi Che si viene alle 15-18 Poi, gli hanno un valore inestimabile Io le framanderò ai miei figli E poi loro, ai loro E via, e via Comunque, comunque, guarda Noi proprio, a casa nostra Il Natale è proprio una cosa Ci si tiene Che arpa, proprio un cittanese Ci si tiene Un sede di spirito natalizio Si è, si è Poi, con questa casa Che spruzza energia in ogni angolo Con la musica alla radio Ma che scherzo? A che ora si mangia? Noi, è presto Aspettiamo gli altri Comunque, il puntale l'ho preso su Amazon Ma di fatti fa cacare E via, su eBay ce n'erano più belli E tu spendi anche meno Poi, il presepe Il presepe l'ho preso a Napoli Napoli è stata rinoperata La porcellana di Vesuvio Porcellana di Vesuvio? Per me ti ho preso un'inculata Di bene di emota Vabbè Ma, prima Il muschio Si è preso a Bacarelli Ma se vuole mia Se avviene le musiche di tesserino Ti fanno un culo Se battete e arrestano No Oh! No, ci penso io Ci penso io Questo è Oh, sì Il cinesi Gli vende al meglio Una cazzata Non le compie Ma è anche vecchia Poi sai che ti sfatto io Tu pensi un po' Non ti sfatto a gennaio Tanto il gatto Ci fa bisogno Io ragazzi Io sono a posto Ti ringrazio Ci si vede le cette Sono pieno Ti ringrazio Sono pieno Non rimanga c'era Sono pieno Non è sempre La pasto Non la seguo un'altra La fa partelle Poi ci hanno fatto Non mangiare i palettoni Pando Non ce l'ha Siamo mai le pasto Per questo mattino Dopo fa un aperitino Ciao Gori Ci si vede Buona cette Aguri